Questa è la versione italiana di O albero di Natale. No, anche in inverno quando nevica. Tu sei verde non solo d'estate. No, anche in inverno quando nevica. O albero di Natale. Il tuo vestito mi vuole insegnare qualcosa. La speranza e la costanza. Dammi coraggio e forza in ogni momento. O albero di Natale. Il tuo vestito mi vuole insegnare qualcosa. Tu sei sempre verde non solo d'estate. No, anche in inverno quando nevica. Tu sei sempre verde non solo d'estate. No, anche in inverno quando nevica. Tu sei sempre verde non solo d'estate. No, anche in inverno quando devi... Oh, albero di Natale, come sono verdi le tue foglie! Albero di Natale, come sono verdi le tue foglie!